naked nuda l'anima in dono alle mie labbra sulla lingua quelle linee sono grano duro brina nella tua mano mi sfiora il volto oggi grido amami frantuma la mia voce nella notte pregna di stelle e di levrieri il mio verso arde nei venti vivi il mio sogno da bambina ultima stella d'alba che invoco tocco il fuoco la cenere più fine il rugoso corpo della legna ma ho le mani di carta la vita sussurra di notte come nave verso la tua isola che m'attende la parola è un'ala del mondo muto e silente confonde i codardi il fuoco a freddo portami nella tua aria verrà d'estate il nostro anello d'oro